La mia ragazza mi vede cambiato, mi chiede sempre dove sono stato La mia ragazza l'ho appena strozzata, tu non mi lascerai che cazzata Scrivo testi contro le donne, la mia vicina sente e mi buca le gomme Io vado in giro con Roberto Ferrari, guida l'aeroplano, mica la Ferrari Sono Fabri Fibra a Radio DJ, il 12 maggio andiamo al Family Day Roberto Ferrari magari si sbaglia e tutti lo vediamo al Family Day Mi faccio fare le foto con i trans e poi le spedisco a tutti quanti i miei fans Ieri sono stato con un trans a Roma, io ho tolto la parrucca, era Fabrizio Corona Questo è Fabri Fibra, click test e mobili, mangio di tutto anche i tuoi soprammobili Il mio click è troppo avanzato, faccio freestyle, cioè improvvisato